appartiene alla prima parte della raccolta dei sonetti di Shakespeare, quella tradizionalmente dedicata al fair youth, al giovane amante del poeta, a cui si rivolge direttamente in questo sonetto e riprende un tema del sonetto precedente, cioè la morte dei propri cari, che anche se reale, qui diventa per il poeta solo una supposizione errata, perché tutte le immagini, gli affetti, le memorie del poeta vengono traslocate, trasferite nel giovane amante, che diventa quindi la sintesi di tutti gli amori passati del poeta, fino al distico finale, in cui il giovane amante e il poeta, insieme a tutte le immagini di coloro che ha amato, vengono fusi in un unico tutto. In questo sonetto il tempo, grande imputato dei sonetti di Shakespeare, sembra assente, ma è in realtà presente indirettamente in una delle sue conseguenze, cioè la morte dei nostri cari. Io credo che tutti gli amori passati, in senso lato, che siano essi realmente morti o comunque che si siano in qualche modo allontanati dalla nostra vita o che li abbiamo allontanati noi, ma poco cambia. Che tutti i nostri amori perduti rivivano in qualche modo nell'amore presente, nel modo in cui amiamo nel presente e che l'amore che noi siamo in grado di dare oggi porti memoria di essi e anzi spesso ne cerchi il ricordo. Il tuo petto è impreziosito da tutti i cuori che io per mancanza avevo supposto morti. E lì regna amore, e dell'amore tutte le amorose parti, e tutti quegli amici che io ho creduto sepolti. Quante lacrime mai, sante e funeree, ha rubato al mio occhio il caro religioso amore, come tributo ai morti, che ora appaiono solo cose traslocate, che in te giacciono nascoste. Tu sei la tomba, ove amor sepolto vive, adorna dei trofei dei miei perduti cari, che tutte ti hanno donato le parti di me che hanno avuto quel diritto di molti, ora è soltanto tuo. Le immagini che di loro amai, le vedo in te, e tu, tutti loro, hai tutto, il tutto.